Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Bene, oggi siamo in compagnia di Roberto. Ciao. E della sua DR, una DR6 che oggi ha quanti anni? 4 anni. Ha già 4 anni. Perché vi faccio questo video? Perché l'ultimo video che ho fatto della DR6, il nuovo modello, tutti mi hanno detto, vediamo tra un anno o due dov'è quella macchina là, sarà già dallo sfasciacarrozze. Bene, adesso qua abbiamo la testimonianza di Roberto, sì, che ha 4 anni, signori. Ringraziamo Dio, ma fino adesso non ho mai avuto problemi né di motore, né di carrozzeria, né di niente. Sì, carrozzeria mi hanno cambiato un pezzo allo sportellone posteriore perché entrava acqua dal vetro, ma in garanzia dopo un anno, ma ho aspettato 4 giorni, il pezzo è arrivato. 4 giorni? 4 giorni, il pezzo è arrivato tranquillamente e me l'hanno cambiato in garanzia. Basta, finiti i problemi sulla macchina, poi normale amministrazione, olio, cambio, olio, filtro, quella roba lì, basta. Tagliandi normali, insomma. Tagliandi normali, perfetto. Quando si accende la lucetta gliela porti e loro tranquillamente fanno quello che è. Altri problemi? Nessun problema. Bene, quindi signori... Né dentro né fuori, ecco, tranquillamente. Dopo andremo a vedere bene come sono fatti gli interni, sì, le sì. plastiche, se ci sono rovinate, se si sono consumate, se abbiamo perso pezzi per strada. Perché, ringraziamo Dio no. Ecco, perché qua è facile raccontarla male, tutte le cose che vanno male e tutti sotto pronti a commentare. Beh, diciamo che la DR all'inizio, le prime sono state, ce l'avevo 15 anni fa, andavano malissimo, che si spaccavano le campane del cambio, c'erano i suoi problemi. Queste, siccome hanno modificato un po' tutto quanto, il pacco frizione, è stato cambiato un po' tutto quanto, era un po', pure io stavo sul chi va là, ho detto sarà, però mi è stata consigliata e devo dire la sincera verità, neanche l'impianto a gas mi ha mai creato problemi, niente. Fino adesso 4 anni, 31.000 km, taglia andata tranquillamente. Ma se devo dire che c'è un problema, lo diciamo, siamo qua. Se lo devo trovare, ma non c'è, se no non è perché è la macchina mia, ma proprio non c'è, per il momento non c'è nessuna, sentendo in giro qualcuno magari, ma non sono tutte uguali. Io questa qui, questa di 4 anni fa, io messa in moto, partito, tranquillo, siamo andati in viaggio, niente di niente, perciò non so che aggiungere. Ma perché... è giusto, allora questo video qua sarà da 3 mesi che vogliamo farlo, poi un giorno piove, l'altro giorno piove, l'altro giorno piove. Oggi pioveva quasi, siamo stati fortunati. Mezz'ora fa pioveva, e poi ritroverete l'auto magari che ha un po' di goccioline, ma signori, qua piove ogni mezz'ora. Ma qui col tempo non si capisce. Non ce la facciamo più. Bene. E quindi vi porto la testimonianza di Roberto, non siamo pagati dai concessionari, non siamo pagati a nessuno. Roberto è un cliente dove lavoro io, su un negozio expert dove lavoro, e ho detto Roberto dai, facciamo la testimonianza della tua DR, perché tutti si lamentano, quelli che non ce l'hanno sottoscrivono, e qua abbiamo la testimonianza di dopo 4 anni. Siamo qui e l'auto al momento non ha mai avuto un problema. Che la macchina anche che sta fuori all'aperto non è che sta in garage, ecco, la macchina è questa qua, anche come verniciatura non mi sembra che sia, dopo 4 anni all'aperto, non è che sta in garage. La tieni sempre all'aperto, sotto la tettoia, ma è all'aperto, diciamo. Esatto. Sotto il sole, diciamo che il nero è un po' particolare, è maledetto il nero, però fino ad ora problemi anche sulla verniciatura non ce n'è. Pari a 0. Perfetto. Bene, quindi adesso appunto facciamo un giretto dell'auto. Ho visto che ha alcune chicchette belle qua. Roberto, perché l'hai scelta all'epoca? Perché qualità-prezzo, con tutti gli accessori che aveva questa, non ci compravamo neanche una Captur, diciamo. Fatto i conti, questa c'ha tutto accessori interni in pelle, tettino, ruote da 18, si chiude tutti e 4 i vetri se rimangono aperti, specchietti, più ce n'è più ne metto, non mi ricordo adesso tutti gli accessori. Ti ricordi più o meno quanto l'avevi pagata? Quanto l'avevi pagata? Questa l'ho pagata esattamente 20.000 euro con l'impianto a gas, e adesso non ce la compri neanche se... Neanche a DR3? Ma adesso la DR3 è in offerta, ma loro le dicono 15.000 però con la rottamazione. Ma la DR3 diciamo che è ancora più piccolina. Cioè 20.000 euro adesso? 20.000 euro con l'impianto a gas, Ok, con l'impianto a gas quando la dovevo comprare io costava 21.000. Ho detto no, non la compro,
e poi col concessionario, dai su, e 20.000 euro. Questa gliel'ho pagata 20.000 euro. No, non ti prendi una Captur, No, adesso non ti no. prendi neanche una Clio. No, non ce la prendi, non prendi più. Stiamo No, facendo Renault. quello che c'ha il tettino interni in pelle, io non mi ricordo adesso tutti. Beh, adesso andiamo a vederli, siamo qui. Senso che se movibile sopra, sotto, no? Aria condizionata, non lo so. Beh, a quel prezzo là hai fatto Senza una rodino, perché il problema di tutte le macchine non c'hanno rodino, io l'ho comprato dopo, l'ho messo in macchina perché se fuori è più comodo il rodino che mette da gonfiare, insomma, vabbè, se fai in viaggio il rodino lo metti in macchina e via. E Bene. poi è un rodino. È un routine, È sì. una ruota grossa come una macchina. Ok, adesso andiamo a vederla comunque. Bene, quindi andiamo avanti, vi faccio vedere le plastiche, le cromature, se si sono smarrite e cose del genere, ma vedete che l'auto è a posto. Beh, dopo 4 anni appena, ma bisogna andare proprio con l'occhio a cercarle. Vedi, se vedi tante macchine, le plastiche sono diventate bianche, Esatto. e poi devi portarle in carrozzeria, sai, gli fanno il passaggio. Questo ancora no, ringraziamo Dio. Bene. Bene, allora andiamo a vedere tutta l'auto e anche gli interni e nel frattempo Roberto ci racconta un po' come va. Eccoci qua, quindi partiamo dal frontale, andiamo a vedere i fari che erano già alogeni con la firma luminosa qui delle posizioni a LED, avevamo i fendinebbia, frecce alogene, la cromatura vedete qui che è ancora perfetta, non ci sono segni di usura, di che si scrosta, No. di Non c'è nulla. niente, non c'è niente. Nulla, qui è tutto perfetto. Vediamo anche qua il faro, eccetera. Bei cerchi da 18, come ci diceva Roberto, Sì. e abbiamo una gomma che è un 225-60 raggio 18. Poi guardate la carrozzeria, la mettiamo così, un po' col sole, è ancora perfetta. Diciamo che le pedane l'ho messe io come accessorio, non Ok, c'erano. quindi le pedane non c'erano. No, non c'erano. Quindi queste qua sono un accessorio. Però sono molto comode bello. perché se devi montare sul tetto il portapacchi una cosa un'altra non ci riesci ad andare su, mentre con queste monti Esatto. sopra e accedi al vano sopra. Sì, quelle sono molto comode e sono anche belle esteticamente secondo sì. me. Vedete anche qui sotto le cromature sono ancora perfette, nonostante i 4 anni. Quindi di strada anche ne ha fatta e non c'è proprio, secondo me è ben messa. Appena tendono un pochino la schiarina, ma dopo 4 anni insomma... Qui sì, le plastiche quelle proprio a confronto di tante altre insomma non mi sembra che... Poi abbiamo vetri oscurati dietro, Sì. quindi vetri privacy, Sì. anche questo Sì. c'erano già, non era un optional, o le hai aggiunte dopo? No, l'ho messi io, Ah, l'ho ok. messi io. Sempre nei 20.000 euro di spesa? No, quelli lo spendo a parte. Ok, Sì, quindi un accessorio a parte. Fatta montare io a parte. Bene, poi vediamo anche il dietro. Perché comunque... questa era già in pronta consegna, perciò non c'erano tante. Ok. Cioè, mancavano solo i vetri oscuranti, se no gli accessori sono tutti quanti. Bene. Dietro aveva già, cioè un bel disegno comunque, guardate. Un bel disegno imponente, si vede bene in strada. Qui sotto abbiamo dei finti scarichi disegnati con l'estrattore così. Eccoci qua. DR6. Il marchio mi piace di più questo di quello di adesso perché è troppo grande quello di adesso. Non ci ho fatto caso quell'altro che... È anche in rilievo. Non ci ho fatto caso. L'altro ho visto adesso, al posto di DR, adesso mettono Evo, non so che differenza c'è. L'Evo è un'altra azienda. È un'altra azienda? Ah. Sì, sì. Bel fari. Qua guardiamo anche le cromature. Adesso abbiamo il sole che batte direttamente sulla fiancata e vedete che è praticamente perfetta. Eccoci qua. Quindi adesso andiamo a vedere un attimo gli interni, come sono fatti, come sono ancora oggi. Eccoci qua. Roberto ci apre la porta. Guardate, qui avevamo già plastiche qua rigide, sempre tutte plastiche rigide, qua in pelle con l'incucitura a vista rossa. Sì, la luce di quando si apre la porta, cosa che ormai non si vede più su nessuna auto, questa ce l'hai, secondo me è una cosa per la sicurezza molto molto importante. Torno a ridirlo, che si trovano solamente sulle DR, sulle Evo e su qualche macchina, però è molto comodo. Questi sono gli interni. No, calcolo che questa poi la sera si accende anche questa qua, la luce. Ah, ok. La scritta DR si si accende la luce DR. Sul battitacco si accende questa lucina qui. Sono particolari, ma sono particolari che fanno la differenza, secondo me. Guardiamo anche le cromature qua delle maniglie, sono ancora perfette, non c'è segno di usura, guardate le plastiche, è per questo che voglio farvi questo video, per farvi capire che comunque la qualità non è affatto male. Torno a ripetere, l'ha pagata 20.000 euro, ok? Ed eccoci qua. Questi sono i sedili
del passeggero, e guardate, comunque pelle traforata, e sono ancora molto molto belli e nuovi, sembrano nuovi. Adesso vi metto quello del guidatore, che magari dite il passeggero non c'è mai stato, bene, qui c'è. Calcolo che poi questa macchina cammina tutti i giorni, lo sai, no? Sì, tutti i giorni, perché tua moglie va a lavorare e poi la usi anche te. Sì, sì. Guardiamo qua le plastiche del volante, che sono tutte plastiche lucide, sono perfette. Io non vedo segni di usura, ditemi voi cosa ne pensate, ma qui le plastiche sono perfette. Un bel autoradio con bel schermo grande, climatizzatore bizona, come vedete, cambio manuale a 5 marce, la presa USB, l'accendisigari, il tastino per cambiare e mutare da benzina a GPL. Non ripete, questa è a GPL, quindi anche se fa 10 con 1 litro, è come se facesse 25 a benzina, come prezzo parlo, che poi tanti si fanno i commenti quelli suoi, però se 1 litro di GPL costa 70 centesimi, 1 litro di benzina quasi 2 euro, fate voi i conti. Anche se faccio 10 con 1 litro di GPL è tanta roba. Per Anche un'auto perché il così serbatoio grande, porta anche 70 litri di GPL. 70 litri di GPL, poi. 70 Quindi litri autonomia ne avete 70 di GPL. a sufficienza. Adesso passiamo un attimo dietro, così vediamo anche i sedili dietro, magari sono un po' meno usati, sì. ma qui è dove tieni il cane. Dove ci porto il cane, ogni tanto salta. Beh, ma questa è una bella prova per far vedere che i sedili comunque, guardate, Ogni tanto salta dietro e... Roberto ha un cagnolino, cagnolino, Sì, Roberto. Cagnolino, guardate adesso lui qua ha camminato con le zampette, però guardate se sono rovinati. No, ma no. Cioè sono veramente... Anche la cintura di sicurezza per il cane. Certo, perché se no ti fanno una multa. È la prima volta che vedo, sinceramente. No, perché ti fanno multa se non lo leghi. Sì, perché potrebbe andare davanti, se fai una frenata brusca, sì, devi avere la rete e deve essere legato. Allora, vediamo che qua Roberto ha messo la rete, questa non la sapevo sinceramente, sì, sicurezza per i cani. Sei soggetto a multa. Ok, ho capito. No, non è neanche appoggiato, deve essere proprio anche perché per te, per la sicurezza sua, del cane che va a sbattere, potrebbe anche morire, e per il guidatore o il passeggero che gli va a finire davanti con una frenata brusca. Può essere una capito? distrazione. Certo. Vi faccio un'inquadratura da dietro, dai sedili dietro, come è fatto. Vedete la plancia è ancora perfetta. Qui vediamo che avevamo il tettuccio apribile, guardate qui, anche questo sempre. E anche... Allora, possiamo togliere la tendina e qui abbiamo il tettuccio che si apre sia con passo che anche scorre indietro. Sì, sì, va avanti e indietro, sì, sì. Esatto. Qui abbiamo una plafoniera, vedete che ancora ma sia avanti che tutto bene. Adesso Roberto vuole farci vedere come si apre il tettuccio apribile, che secondo me è una delle cose. Adesso Roberto ci apre un attimo. Non ci sono mica state perdite di acqua dal tettuccio? No, è pulito, vedi, è tutto pulito. Sì, no? guardate. Qui. Perché se non lo è già stava in carrozzeria. Sì, perché Roberto ci tiene tantissimo a queste cose qua, e guardate se... Quindi anche lui dice non ci sono mai stati problemi, neanche dal punto di vista di perdite del suo tettuccio. Bon, qua abbiamo la terza cintura, tutto quanto, le plastiche, sedili, tutto di qualità. E qua vedete anche il dietro dei sedili, anche se ha il cagnolino, non c'è nessun problema. Belle le cuciture così rosse alla vista, e per il resto è tutto ok. Adesso andiamo a vedere il bagagliaio, quanto grande era, e ancora, perché c'è ancora, so che questo modello qua purtroppo non lo fanno più questi prezzi qua. Passiamo dietro e guardiamo il bagagliaio. Vediamo la ruota di scorta che ci diceva prima Roberto, perché avendo l'impianto GPL non c'è il posto sotto, sì, però la porto perché è comoda. E anche qui guardate le plastiche se sono rovinate proprio, ma proprio niente, perché cioè, se guardo la mia macchina è più rovinata di sicuro. Plastiche rigide anche qui dietro, quindi facile da pulire. L'illuminazione c'è qua sotto, il gancio qui cromato bello in vista. Ebbene, cioè, a me sembra perfetta. Roberto, cosa dici te? Ma io, per me, a parte che io sono un po' maniaco, però una macchina, ecco qua, una macchina non è una macchina che sta in giro, che cammina tutti i giorni e sta all'aperto, alle intemperie e tutto quello che sia. Esatto, e quindi qua vediamo che è tutto perfetto. Sì, sì.
Bene, vi faccio vedere anche dalla parte del guidatore, che comunque dove si usa di più, dove l'auto viene di sicuro usata, però guardate le rifiniture, le plastiche, proprio veramente usura pari a zero. Vi faccio vedere anche le pedane qui, sono tutte ancora con la stessa cromatura di quando l'hai presa. Addirittura avevamo già i sedili elettrici, quindi con avanti, Schienale avanti e indietro. Schienale sopra, sì, sì. Perfetto. Anche il volante si alza, si abbassa, però non lo sposto perché sennò mia moglie dopo mi dice: ma hai spostato il volante e dopo so dolori. Esatto, perché anche Roberto ha una moglie e sa cosa vuol dire. Bene, guardate il volante che si usa comunque tutti i giorni, perché altrimenti non possiamo guidare, è ancora intatto e perfetto. Quindi, che dire, io penso che certe dicerie che ci sono, queste, tra virgolette, possiamo dire invidie, perché uno l'ha pagata meno e poi non vedo nessun problema su quest'auto, tutto qui. Quindi logico, la pago meno, avrò qualcosina in meno, ma ragazzi, dopo 4 anni comunque l'auto è ancora perfetta. Eccola qua, ve la mostro tutta, anche sedili e tutto quanto. Te lo ripeto, io non voglio difendere nessuno, non voglio vendere niente a nessuno, ma l'auto è così. Quindi prima di commentare, di parlare, andate a vedere, provate delle cose e poi magari potete ancora commentare, perché vi porto questa auto che è reale. Sì, giusto, no, Roberto? è reale, perché Sì. non è che è una macchina che si adopera tutti i giorni, più di una volta al giorno. Ci siamo andati in viaggio, abbiamo fatto quello che si fa con una macchina normale. Esatto, quello che fanno tutti con una macchina normale. Vi faccio vedere il tettuccio sia sopra che sotto e guardate ancora. L'unica cosa è che questa macchina non l'ho mai portata a lavare al lavaggio, perché lo sai che quando le porti al lavaggio poi il nero è micidiale. Il colore nero non solo su questa qua, su tutte le macchine, poi, praticamente ti rovinano tutta la carrozzeria. Questa io la lavo io ogni tanto, ma ecco qua. Bene, adesso Roberto un giorno parlando così in negozio mi ha detto vorrei anche cambiarla, ma i prezzi sono diventati un po' troppo... Doppio, ma forse anche di più del doppio, perché l'ultima DR6 mi sembra che sta intorno ai... Non lo so, 30, ma 2, perché hanno montato il cambio automatico, hanno portato i cerchi da 10 a 9, hanno fatto delle migliorie un po', ma solo perché il motore mi sembra sia rimasto lo stesso, sì. Sempre un 1.500 turbo, e benzina o GPL. Adesso arriveranno un po' di motori nuovi ibridi anche per il discorso degli ADAS obbligatori, sì, vabbè, poi, e là gli eviterà ancora di più. Sì, lì andrà, non si sa dove arriva mai stelle qui, ma non solo su questa, su quasi tutte quante. Bene. Motore perfetto, mai creato problemi. Come ripresa ne ha, come cosa ne ha, ne abbiamo un coppia. Se vuoi corre, consuma, perché il turbo entra, sai, dopo i 2000 e qualche cosa, esatto. Il turbo entra e consuma anche lui. È come noi, se bevi, beve anche lei. Ecco. No, diciamo che io ero un po' restio, però qualità-prezzo poi mi è stata consigliata. A me non mi viene in tasca niente, ragazzi. Neanche a me. Io dico, questa è stata le prime serie, l'ho trovata pronta in pronta consegna, non c'avevo dei vetri oscurati, ma l'ho fatti mettere, ma il resto non ho fatto. E le pedane, vabbè, questo perché mi piacciono anche a me, anche perché se devi caricare il pacco sui portapacchi sopra, è un aiuto. Te ne serve la scala, invece con questa metti sopra. Cioè, adesso Roberto, quanto sei alto tu? 1,76. Ecco, l'auto è più alta di più lui. Alta, cioè. ti tocca montare sopra, perché con questa riesci a montare sopra e metti con i pacchi qualcosa sopra, porta biciclette, una cosa, ma se non c'è questa devi metti i piedi sulle plastiche, esatto. E le spacchi. Esatto. Bene, signori, io penso che siamo arrivati alla conclusione di questo video, anche perché era giusto per portarvi, non facciamo la prova su strada e cose del genere, ma è giusto per portarvi e farvi capire come va veramente la DR. E qua abbiamo una prova dopo 4 anni, tutto qui. Torno a ripetere, e anche parlando con Roberto, a noi non ci viene in tasca nulla. Niente. È giusto perché voglio farvi capire che parlare male a volte, senza provare le cose veramente, a me almeno dà fastidio. Ormai macchine ne ho comprate tante, l'esperienza ce l'ho, però ho detto, questa l'ho trovata in autosalone, ero un po' restio a prenderla, perché ho detto le prime DR di 10-15 anni fa, sì. Lasciamo stare chi ce l'ha avuta dalla disperazione. Anche la mia collega se l'aveva la Morena. La Morena pure. La Morena se l'aveva avuto un problema. Per carità di Dio.
Però ho visto, considerato, cambiato i cerchi, cambiato il motore, cambiato il pacco frizione, una cosa e un'altra, ho detto vabbè, qualità-prezzo ci siamo, anzi siamo pure sotto una macchina più piccola di questa e l'ho presa. E non ringrazio nessuno, è andata bene. L'auto va bene. È stata una fortuna, però va bene, poi ecco qui, siamo qua. Bene signori, io vi saluto, ringrazio Roberto che è stato molto gentile e anche molto simpatico secondo me e reale. È reale, perché siamo qua adesso un giovedì pomeriggio. Una testimonianza. Buona. Meno male che non piove, dai. Meno male che non piove, ma stasera ripiove di nuovo. Un'altra volta. Basta, sì. oggi ha già fatto 2 temporali. Guarda, infatti quando devo venire ha ricominciato a piovere un'altra volta. Perché in effetti Roberto mi manda un messaggio e mi fa guarda che sta piovendo, non facciamo nulla. Ho detto no dai, tra un po'. Ce l'abbiamo fatta. Speriamo che questo tempo si sistema, dai. Bene, dai. Bene, un saluto. Grazie a tutti, iscrivetevi al canale che è gratuito e attivate le tasto notifiche e mettete un mi piace anche per Roberto, che ci ha fatto compagnia, dai. Ciao. Ciao a tutti. Ciao.